E' una Puglia gonfie vele quella fotografata dalla guida Il mare più bello, frutto della collaborazione tra Lega Ambiente e Touring Club. Nell'edizione 2017 cambia il modo di valutare i territori, allargando il campo e non facendo più riferimento ai singoli comuni, ma ad aree più complesse. La qualità del mare resta un elemento di primo piano, ma si guarda anche ai servizi in spiaggia, alla recettività, alla depurazione delle acque e persino alla possibilità di effettuare escursioni anche nell'entroterra. Non cambia il posizionamento generale della nostra Puglia, che resta sul podio delle migliori regioni al terzo posto dopo la Sardegna e la Sicilia. E allargando la visione del territorio, senza far più riferimento al singolo comune, la sorpresa positiva è Biceglie, che torna ad essere citata tra le località col mare più bello, appunto. Secondo Francesco Tarantini, presidente di Legambiente Puglia, in questo modo si evita di mettere in concorrenza comuni vicini, ma li si invita ad operare in sinergia. Le vacanze moderne, infatti, si accorciano e si movimentano, meno giorni di riposo e più dinamici. Dunque ha sempre meno senso indicare un comune come meta ideale a persone che dormono da una parte, vanno alla spiaggia in un'altra e progettano escursioni in una terza. Così le tre vele del mare più bello se le aggiudicano insieme, Margherita di Savoia, già bandiera blu per il quarto anno consecutivo, Trani, Biceglie, Giovinazzo, riuniti sotto l'indoccazione costa della Puglia imperiale. I comprensori pugliesi riportati nella guida sono 11, il massimo del riconoscimento, le cinque vele se lo aggiudicano l'Alto Salento Adriatico, con Otranto e Melendugno, e la costa del Parco Agrario degli Ulivi Secolari, Polignano, Monopoli, Fasano, Ostuni e Carovigno. Quattro vele se le aggiudica l'Alto Salento Ionico, Maruggio, Nardò, Gallipoli, Manduria e Porto Cesareo, e il Basso Salento Ionico, Castro, Andrano, Diso, Tricase e Santa Cesarea Terme. Sei sono le tre vele, oltre alla già citata costa della Puglia imperiale, il Basso Salento Ionico, con Racale, Salve e Ugento, Capo di Leuca, con Patucca, Strignano del Capo, Gagliano del Capo, Gargano Nord, con Chieuti, Lesina, Peschici, Sanicandro Garganico, Ischitella, Rodi Garganico, Vieste, Vico del Gargano. E poi Gargano Sud, Mattinata e Monte Sant'Angelo e le Isole Tremiti. Chiude la classifica pugliese con due vele, il Golfo di Taranto, con Ginosa e Castellaneta. Chiude la classifica pugliese con due vele, il Golfo di Taranto, con Gagliano del Capo,